L'ho da, l'ho da! L'ho da! L'ho da, l'ho da! L'ho da! Ma stai! Vai vicino! L'ho da, l'ho da! Aspetta, va via da lì! Ma mi è? Faccio strutto poi o... No, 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 no! Dai, dammi! Bravo! Avvicinati! 3, 2, 1, via! Eee! Ho preso una sigaretta, Penny! Ma no, tu non c'entri! Eh no, tu non c'entri! Eh, me c'entri! Se non c'eri tu! Ce-che-che-in! Giorno, giorno! E' la mia ragazza qua, la mia ragazza, mi raccomando! La maestra ci dice gusuar! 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 Bene, se veduti! Ok, adesso... Giorno!